Che cazzo vuoi? Sto lavorando Puoi anche andartene, la grana non c'è Mi devi dare i soldi Non li ho, mi devi dare altro tempo Altro tempo? Vedi da cazzo, dai Mi prendo questi per il pranzo Domani quando torno vedi di farmi vedere gli altri Altrimenti Ciao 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 mamma Hai ancora i soliti problemi? Taci, facciamo il solito Sono trenta, caro Ma hai ancora le coccole? Faccio uno sconto Basta E allora dammi i miei cazzo di soldi Non mi rompere i coglioni E' inutile che tenti di fottermi Tanto so dove cazzo trovarti Ti ammazzerà brutto stronto No Servi me del bocconcino Sei troppo vecchio E non paghi abbastanza Whisky Giornato del cazzo? Tu pensa versare E allora? Hai proprio voglia di morire? Se bastasse questo Forse hai ragione Forse Cazzo Non me la sento cazzo Bisogna fare il tuo lavoro del cazzo e basta, ok? Ok Fermi tutti Questa mia rapina Fermi, fermi Fermi, fermi Fermi, fermi Talla il portafoglio Talla il portafoglio Il cellulare Tu che cazzo fai? Atterra come ti ha detto il mio socio Atterra cazzo Atterra Fermo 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 Fermi Fermo Fii Fii Servi fii Sini Fii Sini Fii anche Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.